Amici di TG Plus, buongiorno. Oggi parliamo di agriturismi. Lo facciamo con la nostra ospite Giulia Lovati Cottini, che è presidente di Agritourist Veneto. Giulia, Buongiorno, buongiorno. buongiorno a voi e grazie di avermi invitato. Grazie a lei, grazie di essere in nostra compagnia. Allora, noi ci siamo un po' lasciate all'inizio della stagione invernale precedentemente. Quindi la prima domanda che volevo farle è proprio come sono andati i mesi passati. Per quanto riguarda l'inverno, direi che abbia retto molto bene e ha rispettato le previsioni che avevamo fatto e quindi il 2023, la fine del 2023 è stata una buona fine. L'inizio del 2024, quindi la fine dell'inverno, forse meno bene. Sicuramente le previsioni meteo non hanno aiutato e direi che anche la Pasqua così alta, quindi alla fine di marzo, ci abbia messo leggermente in competizione con le mete sciistiche, quindi abbiamo dovuto suddividerci le persone in vacanza. Nel veneziano mi segnalano che sono andate bene le prenotazioni business durante la settimana, mentre nel weekend le spiagge, quando c'è stato bel tempo, hanno iniziato a dare i loro frutti. Diciamo anche che l'inizio di primavera ha avuto tempi veramente incerti, freddo alternato a caldo. Purtroppo sì, quindi possiamo dire che nella primavera abbiamo riscontrato un sacco di prenotazioni, quindi c'è riscontro per quanto riguarda l'agriturismo, però poi delle disdette all'ultimo minuto dovute al maltempo sicuramente. E guardando invece all'estate, come vi sentite? Avete diciamo, potete fare delle previsioni timidamente ottimistiche? Allora, guardi, l'estate le previsioni sono buone. I mesi estivi di fine giugno, luglio, agosto, parlando anche con i colleghi, vedo che la maggior parte delle notti sono già prenotate, manca magari qualche buco qua e là che prevediamo di riempire con il last minute. Quindi direi che le previsioni siano molto buone. Le ripeto, c'è molto riscontro nei confronti di stare all'aria aperta, di stare nelle mete agrituristiche. Speriamo che il meteo non continui a flagellarci in questa maniera perché veramente sta mettendo le culture e quindi la ristorazione a dura prova e talvolta le camere vengono disdette. Ecco.